Esce venerdì One More Link Live, l'album live dei Linkin Park registrato dal vivo durante l'ultimo One More Link Tour 2017 e dedicato alla memoria del cantante della band Esther Bennington, prematuramente scomparso il 20 luglio scorso. Vogliamo dedicare questo album live a nostro fratello Kester, raccontano Joe, Dave, Rob, Mike e Brad, con lui scherzavamo dicendo che, avendo alzato così l'asticella, non ce l'avrebbe mai fatta riprodurre dal vivo la stessa incredibile alchimura. Invece Kester ha poi pensato che fosse il miglior tour di sempre.